Buongiorno da Sicilia 24, questi titoli del nostro telegiornale. Agrigento crolla una parte dell'ex ospedale, oggi cantiere del polo universitario, qualche danno alle abitazioni vicine ma nessun ferito, tecnici al lavoro per le verifiche. Catania, sequestrati beni per 3 milioni a Carmelo Scilio, il re del narcotraffico affiliato alla Cosca dei Cappello, era in carcere ma aveva 13 case, un ristorante, 4 auto, una ludoteca per bambini. Sottopagati per 65 ore a settimana, senza ferie né malattie. Lo sfruttamento di 37 impiegati in un supermercato di Biancavilla nel Catanese faceva leva sulla loro condizione di bisogno. 2 arresti. Bayesian, l'autopsia sul corpo del sub morto durante il recupero accredita l'ipotesi esplosione. Slitta per il maltempo la ripresa delle operazioni. Cambiamento culturale o grande flop? La realizzazione delle piste ciclabili a Palermo fa discutere e divide. Dare una seconda possibilità a chi ha commesso reati affetti da disturbi psichiatrici. Nasce dal Catanese un progetto dell'ASP per curare, rieducare e reinserire. Calcio, si ferma a Pescara il sogno promozione del Catania, non basta la vittoria esterna per passare il turno, la dirigenza comincia a gettare le basi per il futuro. Ben trovati, apriamo il telegiornale con una notizia dell'ultima ora. I carabinieri del comando provinciale di Palermo hanno arrestato 11 persone, compresi un minorenne e una donna, per spaccio di sostanze stupefacenti. L'operazione è stata eseguita dai militari dell'Arma delle compagnie di Piazza Verdi e San Lorenzo. Gli arrestati sono 9 palermitani di età compresa tra i 16 e i 48 anni e un extracomunitario di 20 anni. Durante le indagini sono state sequestrate oltre 160 dosi tra cocaina, crack e hashish pronte per essere immesse sul mercato e circa 18.000 euro in contanti ritenuti provento delle vendite di droga. E adesso andiamo a quello che potrebbe anche essere collegato al maltempo della giornata di ieri. C'è stato un crollo nel centro storico di Agrigento, è ceduta una parte dell'ex ospedale nel cantiere del polo universitario. Non ci sono stati feriti, alcuni danni però alle abitazioni vicine. Sentiamo Davide Sardo. Paura nel cuore di Agrigento. Intorno alle ore 20 di ieri un boato improvviso ha squarciato il silenzio, scatenando il panico lungo via Atenea. È crollata una porzione dell'ex ospedale civile, oggi cantiere per il futuro polo universitario. Un cedimento improvviso che ha fatto tremare i palazzi vicini, provocando danni ingenti ad alcune abitazioni. Muri sventrati, calcinacci ovunque, finestre infrante. Per fortuna, al momento del crollo, nessun operaio si trovava all'interno. La zona è stata immediatamente transennata. Via Atenea, cuore pulsante del centro storico, è stata chiusa al traffico. Sul posto, vigili del fuoco, forze dell'ordine, tecnici comunali e squadre cinofile intervenute per escludere la presenza di persone sotto le macerie. Una coppia di turisti francesi è stata evacuata da un B&B confinante con un edificio danneggiato. Nessun ferito, ma la paura è stata tanta. I tecnici Enel hanno verificato l'integrità della rete elettrica, mentre proseguono i controlli strutturali sugli edifici circostanti. Ora si attende una relazione dettagliata per capire cosa abbia provocato il cedimento e se ci siano rischi per l'intera area. Ecco, dicevamo, bisognerà anche stabilire se le forti piogge di ieri abbiano in qualche modo determinato la situazione del crollo descritto dal collega Davide Sardo. La situazione oggi si è normalizzata, l'allerta da arancione è diventato giallo per quanto riguarda il maltempo, ma ieri certamente è stata una brutta giornata proprio per le condizioni meteorologiche avverse. Ci fa il punto Adelaide Barbagallo. Temporali e forti raffiche di vento sferzano da ore la Sicilia, paura a Trabia nel Palermitano, dove una ragazza è rimasta intrappolata dentro l'auto. Vediamo la sua vettura quasi sommersa dall'acqua e la giovane sul tettuccio. In suo aiuto sono arrivati i carabinieri, uno dei militari l'ha raggiunta e l'ha tratta in salvo. La ragazza sta bene ma è apparsa fortemente scossa. Queste immagini si riferiscono a Palma di Montechiaro, in provincia di Agrigento, dove improvviso e potente si è abbattuto un downburst, il fenomeno meteorologico caratterizzato da forti correnti discendenti di aria fredda che impattano il suolo e si espandono in tutte le direzioni con forza devastante.
La piccola frazione di Ginostra, nell'isola di Stromboli, è di nuovo in ginocchio. La pioggia è tornata a far esondare i torrenti del borgo, con le stradine invase da fango, pietre e detriti che le rendono impraticabili. Il borgo è anche senza luce, forti disagi per i residenti ma anche per i turisti arrivati ieri. Piogge intense e allagamenti a Palermo, dove un albero è caduto su un'auto, temporali a Messina e Agrigento. Ancora per qualche ora sussiste l'allerta arancione della Protezione Civile regionale, che invita ad evitare spostamenti non necessari. Domani previsto un leggero miglioramento e l'allerta d'arancione passerà al colore giallo. Durante la notte la pioggia ha continuato a imperversare a Messina, nella provincia molti gli allagamenti, a Santo Stefano di Camastra allagata la linea ferrata, danni e disagi in tutta la provincia. Pioggia durante la notte anche nel Palermitano, Mondello si è risvegliata con le strade e i vialetti interni allagati, come vedete dalle immagini che vi stiamo mostrando. Cambiamo decisamente argomento. I carabinieri di Scicli sono intervenuti in una casa della frazione di Donna Lucata dopo una segnalazione arrivata al 112 nella quale un uomo riferiva che avrebbe ucciso la moglie con un'ascia qualora non fossero intervenute le forze dell'ordine. I militari non appena arrivati hanno trovato la donna in strada in precarie condizioni di salute e in uno stato di sofferenza psichica. La loro presenza ha scatenato la rabbia dell'uomo che è andato in escandescenza e li ha aggrediti. Con difficoltà il 59enne è stato bloccato, ma la sua furia è proseguita a bordo dell'auto di servizio con tentativi di atti di autolesionismo. A seguito della colluttazione i militari sono rimasti feriti, la donna molto scossa è stata soccorsa e portata in ospedale a Modica, ha riportato lesioni giudicate guaribili in 20 giorni. L'uomo invece è stato arrestato per lesioni, minacce, resistenza e violenza a pubblico ufficiale, portato in carcere a Ragusa. Beni per 3 milioni di euro sono stati sequestrati ieri dalla polizia un esponente del clan Cappello attualmente detenuto. Lui era considerato il re del narcotraffico di Catania. Emanuela Corsi. Era considerato il re del narcotraffico di Catania, coordinava e gestiva il traffico di droga e i rapporti con i fornitori, stringendo patti con le endrine per l'approvvigionamento di cocaina dal Sud America e con le cosche mafiose palermitane per la marijuana. Carmelo Scilio, detto Melo Aricchiazzi, esponente del clan Cappello, era finito in carcere lo scorso anno nell'operazione Devozione. Nel 2019, in un'altra operazione antidroga, la polizia gli trovò una corona tempestata di pietre preziose, simbolo del suo volersi imporre nel mondo del narcotraffico. Ora la sezione misure di prevenzione del Tribunale di Catania, su proposta congiunta della Procura e della Questura, ha emesso un provvedimento finalizzato alla confisca di beni per 3 milioni di euro, sulla base delle indagini condotte dalla Divisione Polizia Anticrimine e dalla squadra mobile della Questura Etnea, che hanno permesso di accertare non solo la pericolosità sociale di Scilio, ma anche l'ingente patrimonio accumulato negli anni e illecitamente acquisito. Tra i beni sequestrati ci sono 13 immobili, tra abitazioni, capannoni e terreni, 4 auto, un motociclo, un'attività commerciale attiva nel settore della ristorazione e dell'intrattenimento dei bambini, 12 rapporti finanziari in fase di quantificazione, 9.600 euro e numerosi preziosi derivanti sempre dall'attività illecita. Lavoratori sfruttati perché bisognosi da un punto di vista economico e dunque costretti giocoforza ad accettare delle condizioni di lavoro davvero incredibili. È quello che sentiamo nel servizio di Angelo Gagliano. Andiamo per questo a Biancavilla. Lavoravano per 1,60 euro l'ora per 65 ore settimanali, 2 riposi al mese, turni massacranti, nessun rispetto delle ferie oltre alla mancata sicurezza del luogo di lavoro. Il triste scenario di sfruttamento a Biancavilla nel Catanese, dove la Guardia di Finanza di Paternò ha smascherato un sistema messo in atto in un noto supermercato affiliato alla grande distribuzione. Con l'accusa di intermediazione illecita e sfruttamento del lavoro sono stati posti agli arresti domiciliari il rappresentante legale, il direttore commerciale, sequestrata la società del valore di circa 3 milioni di euro, ora affidata ad un amministratore giudiziario. Erano in 37 gli impiegati caduti nel vortice di un lavoro inaccettabile, ma accettato solo per la grave necessità, un punto sottolineato dal procuratore di Catania Francesco Curcio, per il quale lo stato di estremo bisogno economico ha limitato la loro libertà di scelta. L'inchiesta ha consentito di quantificare un'omissione nella corresponsione delle retribuzioni pari a 1,6 milioni di euro e il mancato versamento dei contributi previdenziali per un importo di circa 1,15 milioni di euro.
euro. A rendere più grave il quadro è la scoperta, a carico del rappresentante legale della società, di azioni di autoriciclaggio legate ai profitti illeciti ottenuti dallo sfruttamento. Lavoratori in nero sono stati poi scoperti dai carabinieri ad Acate, 12 su 12 presenti in un'azienda agricola. Elevate sanzioni amministrative per 52.000 euro ed è stato disposto il provvedimento di sospensione dell'attività imprenditoriale. Nella strage di Monreale, fondamentale per incastrare gli autori del triplice omicidio è stata la coraggiosa denuncia della fidanzata di una delle vittime, Adelaide Barbagallo. Il coraggio di dire e denunciare senza tentennamenti, con lucidità, in modo preciso, i fatti di cui è stata testimone. La fidanzatina di una delle vittime della strage di Monreale è stata fondamentale per incastrare alcuni degli autori della mattanza costata la vita a 3 giovani di Monreale. 3 accusati di strage sono già stati individuati e si trovano in carcere. L'ultimo è Mattias Conti. Per la giudice Ivana Fassallo non ci sono dubbi, è il secondo giovane che ha sparato la sera del 27 aprile scorso. Nel proseguo delle indagini che hanno portato all'arresto di Salvatore Calvaruso e Samuel Acquisto, si legge nell'ordinanza, emerge chiaramente il ruolo di Conti. Ha sparato mentre era in piedi e poi come passeggero a bordo della moto guidata da Acquisto. C'è la foto di gruppo consegnata dalla coraggiosa fidanzata di una delle vittime che lo ritrae con il giubbotto bianco descritto da numerosi testimoni. Distrutta dal dolore per la perdita di una persona a lei cara, l'ha postata manifestando tutta la sua rabbia. La ragazza era presente al momento della rissa, della successiva sparatoria e infine della fuga. La giudice ha riconosciuto il valore del gesto della ragazza, che ha reso possibile l'arresto di Conti, inchiodato anche dalle telecamere di sorveglianza, dai tabulati telefonici e dai suoi occhiali persi e ritrovati sul luogo della strage. Ma c'è anche un'altra foto postata su Instagram da un altro giovane. Il messaggio che l'accompagna è eloquente: chi a sinistra sparò e quello a destra portava il motore. Si cercano adesso gli altri complici. Ed è slitta a causa del maltempo la ripresa delle operazioni del recupero del Bayesian, ma l'area del fondamento del veliero è stata dissequestrata dopo l'autopsia, i cui primi esiti sembrano confermare l'esplosione subacquea. Manlio Viola. Una esplosione dovuta probabilmente a sacche di idrogeno formatesi durante le operazioni di taglio del Boma che tiene ancorato il grande albero allo scafo della nave. Sarebbe questa la causa della morte ad alta profondità del sub olandese di 39 anni rimasto ucciso la scorsa settimana durante le operazioni di recupero del Bayesian, il veliero affondato il 19 agosto scorso a Porticello uccidendo 7 persone. L'autopsia sul corpo del sub è stata eseguita all'Istituto di Medicina Legale di Palermo e i rilievi confermano che la morte è compatibile con gli esiti di un'esplosione. Non ci sono ustioni sul corpo, ma la ricostruzione parla appunto di un'esplosione che avrebbe fatto saltare alcuni pezzi di metallo che hanno tranciato i cavi delle telecamere che seguivano le operazioni e quelli dell'ossigeno, danneggiando anche la tuta del sub. Bisogna aspettare altre analisi per capire se la morte sia da attribuire alla decompressione improvvisa o ad altri fattori di profondità. Intanto possono riprendere le operazioni di recupero. La magistratura ha dissequestrato l'area, ma la ripresa delle attività in profondità attesa per oggi è slittata a causa del maltempo. L'azienda sta comunque svolgendo altre attività propedeutiche al recupero. E adesso ci fermiamo, torniamo tra poco. Seconda parte di Sicilia 24, argomento caldo in questo periodo a Messina, quello degli espropri di case e terreni per la costruzione del ponte sullo Stretto. Ma ecco i criteri di calcolo degli indennizi. Francesco Triolo. Più si avvicina la data della decisione del CIPES sul progetto definitivo del ponte sullo Stretto, più diventa caldo a Messina il tema legato agli espropri nelle aree interessate ai cantieri dell'opera principale di quella a supporto, un tema sollevato anche in Consiglio Comunale, dove sono stati sviscerati i dettagli della delicata fase espropriativa. Il costo stimato per gli espropri in Sicilia è di 154 milioni di euro, 448 le unità immobiliari che dovranno essere cedute, 291 sono abitazioni che per il 60% rappresentano la prima casa per chi le possiede, 230 in Contrada Marge, a Torrefaro, 51 a Contesse, 10 in altre aree di cantiere. 120 sono invece negozi, botteghe, 37 i ruderi e fabbricati fatiscenti ai proprietari che potranno dimostrare di aver acquistato l'immobile prima del 30 giugno 2023.
sarà corrisposto un'indennità pari al valore di mercato dell'unità immobiliare maggiorato del 15%. Il valore di mercato viene stabilito sulla base dei parametri definiti dal testo unico in materia di espropriazioni per pubblica utilità. Per le abitazioni principali inoltre è prevista un'ulteriore indennità aggiuntiva di ricollocazione abitativa fino a un massimo di 40.000 euro quantificata in base alle circostanze specifiche. Intanto però, in attesa del CIPESS, è stato rinviato il Consiglio dei Ministri che ieri avrebbe dovuto esaminare il decreto legge sulle infrastrutture con l'aggiornamento dei costi del ponte che verranno ricalcolati. Quelli originari ammontavano a 8 miliardi e mezzo, mentre oggi sono stimati a quota 13 miliardi e mezzo di euro. Cambiamento culturale oppure grande flop? Parliamo delle piste ciclabili a Palermo, ma per molti cittadini ci sono solo lamentele e polemiche. Marco Gullà. Spesi circa 8 milioni di euro per quelle che dovevano rappresentare un salto di qualità culturale per la città e invece in questo momento si stanno rivelando solamente delle corsie di un grande flop. Parliamo delle piste ciclabili a Palermo, in particolare in alcune zone periferiche della città, zona Aureto, Policlinico, Stazione Centrale e Università. Guardate queste immagini, le corsie riservate alle biciclette vengono sistematicamente invase da auto e moto. Inoltre molte corsie sono state create in zone periferiche dove c'è un grande traffico di auto e non mancano le lamentele dei residenti. Giuro che una bicicletta non l'ho visto passare, di quant'è che l'hanno messo, perché qua non è una cosa le bici, cose. Come commercianti il fatto dei posteggi delle macchine, le persone sono pure nei guai, non hanno dove mettere le macchine. Chi sta nei macchine non vanno a chiedere a posteggi, se non a chiamare su. È una vergogna, per me è stata una vergogna. Non ce n'è parcheggi, ma non è che sono strade queste secondarie. E poi divento di sosta, divento di transito. Un esempio di cattiva pianificazione in via Sebastiano Lafranca, a 2 passi dal Policlinico. Qui le piste ciclabili passano davanti a 2 officine e un gommista e non manca anche l'ironia sui social. Se posso sapere non sono tutte queste biciclette che sta facendo tutte queste piste ciclabili, non ne sono tutte queste biciclette. Verrebbe da dire da green a grey, da verde a grigio, come il colore al momento di questo progetto. Un altro progetto di tutt'altro genere a San Giovanni La Punta, siamo nel Catanese, è infatti stato presentato un progetto dell'ASP che vuole offrire una seconda possibilità a chi è affetto da disturbi psichiatrici ha commesso dei reati. Eva Spampinato. Curare, rieducare e reinserire. In Sicilia nasce un progetto che mette insieme salute mentale e giustizia per offrire una seconda possibilità a chi, affetto da disturbi psichiatrici, ha commesso dei reati. Parte tutto dalla cura, dalla casa, un'abitazione tranquilla e confortevole come questa. Siamo a San Giovanni La Punta, nel Catanese, che ospita 4 donne scelte come prime ospiti del progetto di co-housing promosso dal Dipartimento di Salute Mentale dell'ASP di Catania con il cofinanziamento dell'assessorato regionale alla salute. Durante l'arco delle 24 ore al momento non sono mai sole. Abbiamo scelto questa ubicazione di casa al centro del paese in maniera tale che loro potessero iniziare anche ad uscire, iniziare realmente questa relazione nella società. Una sfida importante per psicologi, psichiatri e operatori chiamati a valutare con responsabilità chi sia davvero pronto per un cammino di reinserimento, perché dare una nuova chance è un atto di umanità, ma anche un gesto che richiede equilibrio, rigore e attenzione. C'è un approccio scientifico molto rigido proprio per delineare dei percorsi possibili per persone come quelle che avete probabilmente visto anche in questa struttura, nel tentativo di recuperare una dignità di vita e un progetto di vita credibile e anche dignitoso. Oltre 120 professionisti sono già stati formati e 20 percorsi personalizzati sono in partenza. È un modo nuovo di erogare questo tipo di prestazioni, quindi è un progetto in crescita, in progress. Sono già attive 5 co-housing nel territorio provinciale a San Giovanni La Punta, Via Grande, Giarre, Bronte, Caltagirone. Ci fermiamo ancora, c'è un'altra pausa, poi ritorneremo con il calcio. Siamo tornati ancora in studio, siamo al calcio, non è bastata ovviamente la vittoria a Pescara per riuscire a passare il turno. Parliamo del Catania che, come saprete, è stato eliminato dai play-off e adesso l'obiettivo diventa programmare il futuro. Marco Carli.
La partita dell'Adriatico racconta la stagione del Catania, tentativi di dare una svolta come i 2 gol che hanno portato al successo di Pescara, ma anche, guardando appunto alla stagione, come la seconda parte del campionato in crescendo. Oppure la constatazione che l'handicap, come lo 0-1 del Massimino con gli abruzzesi o nell'annata il ritardo in classifica accumulato fra novembre e febbraio, renda vani gli sforzi. Così succede che una squadra che ha vinto le ultime 6 trasferte consecutive finisca eliminata. Non basta il cuore, non basta la rete del vantaggio di Di Gennaro nella ripresa, perché il Pescara pareggia con Tonin con le maglie della difesa etnea che si aprono mentre la squadra cerca il secondo gol. Un gol che arriva nel finale con la collaborazione del VAR, lo segna Montalto, ma è troppo tardi, finisce 1-2 e il resto è solo rammarico. Abbiamo provato a fare quello che ci ha chiesto il nostro allenatore, a metterci tutte le energie possibili, buttare veramente il cuore oltre l'ostacolo e dispiace, adesso l'amarezza è tanta. Oltre ai gol, tanti altri tentativi in una partita senza esclusione di colpi, qualche sbavatura dell'attacco etneo e qualche parata importante di Dini. Prendiamoci un po' di tempo per riflettere quello che è stata la stagione e poi, come faccio sempre, ogni anno mi siederò con la proprietà e parleremo di tutto. Futuro dunque, quello di cui non ha voluto parlare Toscano, una parola che ora diventa la più importante. Martedì è arrivata l'offerta irrevocabile d'acquisto per Torre del Grifo, partire dalla casa coinvolgendo il mercato e le nuove figure in società, a breve previsto l'annuncio di Zarbano, sarebbe uno dei modi migliori per cominciare a disegnare un epilogo di campionato diverso rispetto a quello vissuto allo Stadio Adriatico. Era l'ultimo servizio per questa edizione. Sicilia 24 tornerà alle 14. Adesso vi lascio alla rassegna stampa curata da Emanuela Corsi. A tutti una buona giornata.